tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a Luca tanti auguri a te auguri auguri amore 25 agosto sette anni fa ti stavamo aspettando tutti felici perché sapevamo che presto saresti tra le nostre braccia ed è stata un'emozione bellissima vicino a tuo papà tenerti tra le braccia allattarti è un'emozione unica eri un bambino meraviglioso dolcissimo dormiglione mangione i tuoi fratelli non vedevano l'ora di averti a casa con noi così la famiglia era finalmente al completo così iniziò il tuo percorso che si chiama vita e io sono fiera di essere tua madre e ti ringrazio per avermi scelto e oggi per il tuo compleanno ti auguro tanta tanta serenità meriti di essere felice sei una creatura meravigliosa bello questo secondo te che cosa fanno non cielo dici che lo porta giù gesù dici che lo porta giù gesù se un bambino bellissimo papà io ti saluto ciao ciao auguri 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 tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a Luca tanti auguri a te auguri cucciolo nostro tanti auguri a te